Era l'ultimo D di gennaio Sono stato il figlio di tutti gli italiani per un po' Anzi, il primo figlio sparito di tutti gli italiani Sparito perché rapito Indagini, questo fa un giornalista Indizi e ricerche per una festa Sì, lo conoscevo, quel bambino mi era simpatico, mi dispiace un po' Un bambino di decenni è stato rapito, ecco il primo fatto Un bambino ucciso come un ratto, ecco il secondo fatto Le forze dell'ordine che non possono mettere ordine, che forze dell'ordine sono No, in faccia non c'è più, ma c'è Senza bicicletta da nessuna parte più sono andato E sotto la sabbia mi sono ritrovati Non c'è più, ma c'è più, ma c'è più